Pluto TV. La TV in streaming e senza abbonamento è arrivata in Italia. Sì, cazziamo! Più di 40 canali originali, migliaia di film, serie TV e programmi per tutti i visti, anche on demand. Ragazzi, ho sognato questo momento! Disponibile su tutti i tuoi schermi preferiti e completamente gratuita. Questo è pensare fuori dagli schemi, amici miei. Benvenuto nella nuova televisione. Pluto TV. Guardarla non ha prezzo. Grazie a tutti.